Tino c'è un'altra tattica nel frattempo che lui... vieni seguimi Ciao ragazzi, come va? Come state? State bene? Di dove siete? Io Palo e lui Molugno. L'alta provincia e come mai questa spiaggia più comoda, no? Sì, è la più vicina. È la più vicina, state bene. È gratis. Bravo, bravo, Tino che di questi tempi fa sempre la differenza, è gratis però mi raccomando dovete sempre sempre fare molta attenzione, guardate lì in acqua, avete visto quella signora lì che sta per annegare? No. Neanch'io. Però è per dire, dovete sempre prestare la massima attenzione, va bene ragazzi? Mi raccomando, arrivederci, buona giornata. Secondo te, Tino, se ne saranno accorti. Per il momento no, vero? Se ne saranno accorti, Tino. Quindi, che dici? Si sono baciati per festeggiare. Però, un futuro ce l'ho, vero? Ti l'ho? Eh? Posso alleggerire? Ma devo dire, guarda, sei stato proprio... Eh? Profetico. Sì, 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 sì. Non ce ne sono neanche accorti. Non se ne sono neanche accorti. Assolutamente. Eh, questa è la verità. Ancora lì, potremmo andarcene? Sì, tranquillo, guarda. Potremmo andarcene, secondo te? Sì, sì, stanno mangiando adesso. Tranquilli. Tranquilli, come se niente fosse. Che dici? Lo riportiamo? Dai, dai, guarda. Dai, glielo riportiamo. Se vuoi, hai arrotondato la giornata. No, no, poi mi sentirei in colpa, capito? Non voglio sentirmi in colpa. E allora, vai, dai. Dai, glielo vado a portare. Aspetta che mi giro. Con molta non c'era. Aspetta, come mi devo girare? Aspetta, aspetta, se ne saranno accorti. Se ne saranno accorti. Eh? Ragazzi. Ah! Ma in che senso? Eh, in che senso? Il senso è proprio questo. Il senso è prestati attenzione non tanto alla signora in acqua. perché molti truffaldini si avvicinano, fanno sta sceneggiata, oppure quando siete in acqua e vi ciulano il materiale. Controllati c'è tutto? No. Che ne so che ci sono le creme. Potrebbe esserci il cellulare, potrebbe esserci qualsiasi cosa dentro. C'è tutto? C'è tutto? Sì, sì. A posto, a posto. Attenzione, mi raccomando. Vi ho fregato. La verità. Eh, la verità. La verità. La verità. La verità. La verità.